Quante pokeball c'hai? Falle Uccidilo Ma questo mi sa che dare Non gli faccio un caso No, minchia Ok, perfetto Mori Aspetta, lo uccido Ok Quante pokeball c'hai? Ne ho 7-8 Ok, l'ho catturito a posto mio E sta scappando Ma che sta scappando? Ce l'ho io addosso Io lo vedo Dei dratini? Sì, sì Staci sopra Aspetta, dov'è? Eh, che li vado? Io questo lo sciotto Aspetta, ci sono io Che non lo puoi sciottare Dove sei? Ecco, lo sta lì Aspetta, preparati Mo fuggo Eh, dimmi Dimmi con cosa li vado Vai, vai con Come si chiama? Cosa? Jolteon Ah, vero Non è stupido Jolteon Vada Vai, vai Non lo fa scappare Ma vale, non l'hai preso Non lo fa scappare Non lo vuoi Ok, stai fuggendo inna Stai proprio come incazzo Ok Stai attacchi stupidi Gli faccia Devi catturarlo per me E non gli tolgo nulla Meglio, non debolisci prima Vai, vai, vai Mi vado con Grotol No, chi ha? Eh, Grotol Ok, Grotol che livello è? Livello 22 Manda lui, vai Cacciavate Se faccia sorrippendo Questo è lo sciotto, no? Vero? No, no Anzi, resiste pure Se c'è una mossa a terra è meglio Andiamo a terra Che c'è Appena l'hai catturato sali sopra Che sei sotto, sotto, sotto Faccio Roger Leif qua Vai, vai Ma non vedo la vita del Di Dratini Perché non lo vedo più Eh, no, ancora è vivo come È super vivo Ne faccio un altro Vai, vai Muoi? Non lo puoi di shottarlo No, non lo shotti È 27 Ok, non lo È sta Giallo, provo No, fai un altro Suppimento Ma quando Grotol muore E fai niente Dopo mandi Grotilla Dai Ecco È morto Eh, chi hai adesso Come livello basso? Eh, che non c'ho Riptilla Paonerd che livello è? Paonerd mi sa che è morta Spesso Dai, vive, vive Paonerd è livello 31 Che mosse ha? Eh, c'ha Un bel po' di robo C'è scratch Slash Fai scratch Dovrebbe vivere Ok, se l'ho shott Frangelo, sai Io ci provo Dimmi che non è morto Madonna, che culo Ok, vai, vai, vai Catturalo, catturalo Vai con la luxury ball Vai, luxury Uh, go, go Voglio i miei trattini Ti posso riuscire? Dimmi che l'hai preso Non lo so Vai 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 No, non l'ho preso Vai, prendilo Dusk ball Eccolo, sta sotto te Eccolo, il verme È un bastardo Non si fa prendere Shhh Stiamo facendo una cosa seria E voi ci state disturbando Portando spiglia L'hai preso L'hai preso? Vola, vola sopra Vola, vola, sopra Vola, vola Mi sto morendo Vola, vola, vola Vola, vola Non morire Se mai esce No, sto bastardo Di flygold Ah, non è vero Non è vero Trattini, hai lo truccato Trattini C'ha tre PS sto coso Vai Non si fa catturare Ti ricordo che sono sfigata Quelle catture No, vai, prendilo Prendilo C'è un po' che ha visto Trenia Ah, ok Tre numero perfetto Quattro ti prendi Tre Non puoi essere così sfigata Anche con i miei Pokémon Ti ha registrato? Sì Ah, ma ditelo prima Mi muto Saluta L'hai preso Salis, sbrigati a salire Ma ti sto morendo Salis me Ok Voglio i miei trattini Andiamo, andiamo Voglio i miei trattini Grazie, grazie Voi arriva Sperate, grazie Voglio i miei trattini Voglio i miei trattini Ora devo cambiare Allora, immagino Possiamo scambiare i Pokémon Certo, come tu scambi E tu fly ball Eh, sapessi Mo vedrai Un Pokémon bellissimo Aspetta, devo ammazzare Un po' di slow Proppo, guarda Perché fanno i miei trattini Aspetta, allora Devo ammazzarsi così Perché mi puzzano Oh, infatti Gli puzza il culo Vedi, c'hanno l'acqua d'alzata Perché Se sporcano Cosa, immagino Vado un attimino a A curare Oh, è utile La terma La terma Ok Cotonì Cotonì Aspetta, devo fare quella cosa Dove è Sheptilla Ma ma che cosa vuoi fare? Che devo fare? Dove è andato Cotonì? È uscito fuori È morto Si è auto-ucciso Eccole, eccole, eccole Eccole, eccole Fermo, Cotonì Che cosa vuoi fare? Se ne sta fugando No, cacci Cotonì Ma non è Cotonì A me si chiama Oh, sento, sento botte Caccialo Un Enderpearl Un Enderpearl Guarda, non è carino Guarda, non è carino Non fanno niente Che dove fa? Ma, ma è Tarzan No, non Mettilo qui nell'angolino Nell'angolino Ma che... Ho paura Che deve fare? Io c'ho pure... Aspetta, è troppo stretta a mur No, troppo... Entri qua Aspetta, dove? Ho perso... Ho perso come si chiama La voglia Vieni qua Vieni qua Culo Aspetta, è clina Non lo va più Ho perso il desiderio Ok, vai Dove vai, culo? Aspetta, vai Vai No, sopra Ho perso il desiderio Vai Ha perso l'interesse No, l'ignora Dai, è il tuo culo preferito Vai Ma che cappero Ha perso il desiderio Dai No, mi sei diventato gay Ma è un culo quello Guarda Oh, eccolo Oh Ah, ci vuoi mettere bene Dai Che schifezza Il cavo è povero Quei musicati Hai due maschi Eh sì E' mia femminetta apposta Che cosa brutta Io non la metto in video Questa la cance Ok Ma guarda Ma guarda Ma guarda Sto Ha perso l'interesse Ha fatto l'indiferente Ok, ma si riguardano Ma non posso Che cosa brutta Ah, vai più vicino Ok Vai Ma vabbè Ma poverino Eh, è stato pure addosso Che ti guardi Scappa Va bene No, non va di ritirare Ancora non è sazio Vai Ma che schifo Io non Ma la gente che ci sta sentendo Adesso in stanza Che sei no? E anche fuori Ma basta Oh, così Perfetto Vai Vai Ma poi tu è femmina Voglio dire Ma guarda Che cap In faccia Poi Va bene Va bene È stata un'idea È stata un'idea di Vale Io non c'entro niente Culo, non scappare Culo Ok Ma dai Ma no Che cose brutte Ok Non ho parole Ha finito È posto Soddisfatta? Ok È pure risposta No, non è soddisfatta Non ricerca ancora No, è femmina Sì, basta Oh, che ci sta figlio O meno è che si scandalizza No, che dobbiamo fare Serialmente Io non la metto Né in video Sta cosa Io la metto La metto pure La canzone Tipo Sì, è tempo Tu be right Se vuole si diverte Con poco Che dobbiamo fare Scambiare il Pokémon No, dobbiamo farla Nella doccia Mi ricordo No, basta Un episodio di Stato Zemma No, dai Vieni È una intro epica Vieni qua No, non le mettono in video Anche se sto registrando Vieni qua Te lo dico, eh Metti il culo nell'acqua Perché questa cosa è brutta Metti il culo nell'acqua Il culo? Ok Ceptina, vai Pensaci tu Che c***o Vai Ceptina Non so che c'è gente Minorenne Che ti guarda i video Eh ma boh Quindi vuole fuggere Metti il culo nell'acqua Vai nell'acqua Zitto Vai Vai Ma che schifo In quest'acqua non c'entro più È l'acqua È l'acqua Non c'ho parole Non c'ho voglia No, no Vai Sotto la fontana Ok Vai Che c***o Che schifo Guarda Vuole fuggire Non vuole più fare Cose brutte Perché ha capito Che la padrone è cattiva Dai Ma che stanno a fa Per la razza Per la razza Muoviti Oh, lo guarda storto Dai, è un culo Dai Niente Gira Mettilo nell'angolino qua Ma che c***o Ma io davvero Sto registrando Sta cosa Minchia Che c***o L'ha merato L'ha merato Wow Wimsy La vendetta di Wimsy Cotto l'ha merato Bravo Bravo Hai fatto la cosa giusta No, basta Finita così È una storia finita male Però è la migliore Di quella di Twilight Andiamo No, non L'ha merato L'ha respinto Seguilo Seguilo Segui con il tuo culo Vai Andiamo L'ha merato Ma ha visto che Che è merata Forte Gli ha fatto Ok Andiamo Ah, sei già su? Quindi tu vuoi Idratini E io ti do un Pokémon Sì, io ma mi prendo pure Azzoro Ok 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 Tu Apri Grazie Allora Ok, dai Lo scambiettino Scambiettino Dobbiamo prenderci due pc Uno c'è Eccolo Ezzò Che c***o Io tolgo il Grotel Vai via Guarda che bello Guarda che bello Non so come si scambia Guarda Guarda Non so come si scambia Guarda, guarda Guarda I capelli rossi c'ha Ecco fatto È bellissimo No Che c***o ho fatto? Che c***o Ho pure di fare cose brutte Come si esce da sta macchina infernale? Esca Ok, no Avevo pure di aver liberato Emporion Mi sono tipo La morte Mi sei suscitata Ti giuro Ok Mi sei ancora a famiglia di essere vivo C'è ptila però potrebbe provare a fare cose Ok, è vivo Bilaterale Andiamo nella macchina Ah, noi dobbiamo ancora piazzare la macchina scambia Pokémon Dove la mettiamo? Io comunque ho preso Guarda qua Non l'hai cagata prima Fai vedere? Cagato Che maschio Ah, è pure ma Guarda che capelli lunghi È bellissimo Goku Terzo Saiyan Senta a me Terzo rossi È pure gli occhi rossi È verde No, è fichissima Che mo' si ha? Eh, dovrei provare a vedere Quindi devo andare di su Sai, è buono Io nemmeno ripeto la come cappero si chiama Adesso lo guardo un po' Nemmeno, come avete notato, ho gli zainetti Perché dovremmo andare al mercato A cambiare i soldi Modesta è ottima È la migliore Ma allora la devo chiamare Modesta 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 la chiamo Ok, ho trovato pure il nome per Zoro Modesta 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 è una delle migliori Soprattutto Allora, Scratch Che sarebbe sempre quella mossa stupida Pursuit Pursuit è fisica Quindi, visto che è Red Dark Cioè Sì, però Come si chiama? Zoroark è modesto Quindi All'attacco diminuito È Pursuit è fisico E Agility Agility fa schifo e Taunt pur Però Agility È fucsia È bella Agility è psichico Aumenta solo la velocità Io ho capito ma è fucsia È bella È inutile È fucsia Dai, dove piazziamo la macchinetta per gli scambi? Non lo so Sai che qui Le mettiamo fuori? No, fuori no Fuori no Nelle terme Facciamo come le docce? Ti piace l'idea? Sai che mi sa che non si può sprezzare? Ah, giusto Sono le slab Eh, sono le slab Ok, aspetta Gli so Voglio Aiutami a spacca tutto La mettiamo qui davanti alla finestra Dai Qui proprio? Scimmel Perché mi hai tutto a mano? Perché io non ce l'accetta A parte che non sono slab No, sono slab Queste vanno L'ho messo io Ho messo Metto quelle Ho messo quelle tre Allora, le tre che ho spaccato Sono normali Spacco altre tre per Andiamo, andiamo Ok, bravo Vai Mettila Oh Che bella Dai, mettiamoci qui Facciamo gli scambiettini Vai Oh, vedrai Che Pokémon Che titolo Guarda, questo è lo carina Col cappellino Che cazzo Aspetta, vado a prendere Dei cacchi si chiama Ancora non l'hai preso Eh, sì Non te lo vio No Metto a cuccia A Gio A Gio Che mi sta antipatico Tipamente Ok Vado Allora Andiamo Ci sei? Sì Perché c'è scritto Ah, bella C'è scritto pure il Pokédex Allora I am ready Ho detto ready Guarda, guarda che ti do Te lo ricordi? No, no, no Eh, sì Ti tocca Andiamo Sono pronta Come faccio? Ready? Sì, sì Ready, ok Ready, ready C'ho pure un attacco spositato Secondo me Ho fatto ready Trade Eccolo qui Guardatelo Guardate il mio verme Ma guardalo Che bello Fate a te Eh, sai che cos'è Francesco Adesso ci vuole Sheptil Vai Sheptil Che capo Vedi Lui non si fa comandare Andate sul tavolo Vai Ma che capo Madonna Che cos'è brutta Gli fai fare Guarda Guarda Sembra che c'è una cosa tanta E C'è Tra la coda Poi c'è anche Guarda Ti stai scomando Le tue scarpe Oddio Ad proprio Ho uscito Eccolo Vabbè Allora Aspettate Io direi che abbiamo fatto Un bel po' di cose Eh O meglio Sheptil Ha fatto un bel po' di cose Com'è che si faceva a vedere I pokemon Che non mi ricordo Summary Ah sì È morto Relax Mettilo a curare Che natura di merda Mi hai dato Relax Dovrebbe essere tipo Minus Death Dopo vada a vedere Che cos'è Tu non hai voluto sto pokemon Mi hai detto Vieni a catturarlo Perché ci sono le tue pokeball qui No non ci sono È un bug È un bug Bellissimo Ok Dai Allora Cosa abbiamo fatto oggi Allora Abbiamo fatto Poi Sesso di pokemon Ma No Io questa la cancello Ok ho tagliato Bene Cosa abbiamo fatto oggi Abbiamo fatto Copiare i pokemon Ma che cosa No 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 Allora Abbiamo fatto Abbiamo catturato Dratini Che non lo volevi Poi Si è rivelato Un pokemon Inutile Perché non era La natura Che ti piace A te Esatto Un'altra cattura Inutile Quante pokemon Hai consumato 8 Tutte Tutte Beh però Almeno hai catturato un pokemon Dai Se ti può far piacere Almeno quello E niente Io direi che potremmo andare al centro Vabbè la prossima Ah andiamo direttamente oggi In questo episodio A cambiare i soldi Per la palestra Così voi dopo Ci date qualche suggerimento Per la palestra Esatto Andremo nel prossimo video Adesso noi Spegniamo questo video Dice della luce E vorrei sapere Che cos'è È la Waterstorm Comunque E mentre Se volete Potete Datici qualche suggerimento Per la palestra Su come farla Dove farla Perché sinceramente Non abbiamo idee Se Dovrebbe essere qualcosa Di realizzabile Anche da vale Perché come avete Ben capito Dalla costruzione Che capo lo fai Delle teme Lei Ha qualche problema Con le costruzioni E quindi Questo è bello Deve essere qualcosa Di realizzabile E uno squale In mezzo all'asfalto Stavo dicendo Quattro pina all'orizzonte Ok Aspetta Ok Sheptilla senza testa Che fa il bagnino Il bagnino Nino Il bagnino Cambi il nome E ora si chiama Nino Sheptilla senza testa Ho fatto pure sì Con la testa Va bene Detto questo Basta Ciao ragazzi Io non gioco più Come vai Gioco da sola No Non andavo Sheptilla cattiva Vai in acqua Lavati Puzzona Lavati Ti devi lavare Puzzi Dopo le cose Bisogna lavarsi Oh Lavate Ok Ok Sì che sono Dicendo Volevo dire Ah Dateci appunto Dei consigli per la palestra Che natura Che palestra vogliamo fare Tipo erba Acqua Ma soprattutto qualche Consiglio utile Su come farla Perché sinceramente Non vogliamo fare qualcosa di Vago Che hanno già fatto gli altri Deve essere anche originale Ecco Non semplicemente Un campetto di calcio Come Questa cosa Che abbiamo fatto Che dovrebbe essere Un campo di rete Per giocare a palestra Da lontano Sembra bella Ma deve essere Qualcosa di sensato No Pigi si è steso Sulla cosa Sta cagando Sulle cose del vecchio Del nonno Guarda che bravo No questo è dei giovani Ah ok E vabbè Allora se lo possono pulire E vabbè Dateci dei consigli E niente Questo episodio Non ha senso Ciao Ciao